Musica Piazza Mazzini si è svegliata con le musiche del Gatto Pardo, il balzer brillante di Giuseppe Verdi, Carmen di Bizet, balzer da Guerra e Pace e tanti altri. Una domenica l'insegna dunque dello spettacolo e della danza con un'iniziativa resa possibile dalla recente pedonalizzazione proprio di Piazza Mazzini insieme ad accogliere la performance di danza, un tuffo nel passato organizzata dalla Compagnia Nazionale di Danza Storica in sinergia con il Rotary Club Catania Nord e con il patrocinio del Comune. La Compagnia Nazionale di Danza Storica è diretta da Nino Graziano Luca, coordinata dal maestro Alessandro Giambiertone e arriva all'evento di Catania realizzato anche grazie all'impegno del presidente Rotary Giuseppe Petino e la collaborazione del preside Mangano dopo un percorso costellato di successi. Una domenica particolare che i catanesi hanno apprezzato ma soprattutto ballato.